Il punto interrogativo C'era una volta un punto interrogativo Un gran curiosone con un solo ricciolone Che amava a fare le domande a tutte le persone E se la risposta non era quella giusta Sventolava il sorricciolo come una frusta Agli esami fu messo in fondo a un problema Così complicato che nessuno trovava il risultato Il poveretto che di cuore non era cattivo Per il rimorso diventò subito un punto esclamativo